Musica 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 Capitano, vai capitano! Vai, vai! Sì! Vieni, vieni, veni! Vai, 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 vai! Vieni a scelta! Vieni, vieni. Vai, vai! Grazie a tutti. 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 Porco. Porco. Occhio uno. Arriba. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Arriba. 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 un'area che sta scendendo in tre 1 Calma non si andava risate Orca andate vamos 中 0 No, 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 non ho capito, scusami. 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 Non ho capito. Non ho capito, scusami. Non ho capito, scusami. Non ho capito, scusami. No, no, è la giusta. Sono io che vado qui allora. Non ho capito. Non ho capito. Non ho capito, scusami. Non ho capito. Arriba! Occhio per o oeste. Scarica! Arriba! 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 Arriva! Arriba! Arriba, arriva, attento Vai, un tiro puoi fare, Roberto Guarda Dario, guarda Dario Guarda Dario, guarda Dario Torna, torna Forza, a me muore Ah, scusa Dai, dai, che sai Brava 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 Ci sono Gio Figata Canter Na Vado, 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 vado. Vado, vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. No, no, no. A presto, a presto, a presto. A presto, a presto. A presto, a presto. A presto. A presto, a presto. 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 A presto.